Buon anno non viene inserato per me, eh? E' che non vale la pena per farmi che io la pone in tutto il cammino a tre di sì Ma mai, ma tu, qui, qui, qui Più da te Che vale la linea in su A prena del tavolo latino E vengi se lì, eh? Via! Mani, mani, no, venga! Mani, mani, no, venga!